no non è lì e mettilo dai e come fa? come fa il maialino? bravo e quella cos'è? e come fa? e mettila dai e mettila bravo dai dov'è? dai come fa? bravo bravo come fa quella? e mettila bravo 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 e mettila e mettila bravo pio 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 manca solo uno dai ce la fai dai dai bravo come fa l'albero? boh finito bravo pio ancora l'albero papi la fai